Ciao ragazze e ragazzi, al live ecco Vittorio Sgarbi faccia a faccia con Barbara D'Urso. Barbara lo accoglie ancora una volta in studio dopo l'ultimo scontro che i due hanno avuto. Se non ricordate cosa sia successo, sul mio canale trovate il video, quindi andatelo a vedere. Ritornando a Sgarbi, eccolo che si presenta con delle rose rosse in segno di pace. Sono rose rosse, non vanno bene però. Rosse sono legate ai rapporti amorosi, sottolinea Sgarbi, che non vuole creare un altro equivoco. Sgarbi inizia a parlare senza interruzioni e fa una discussione sul concetto di raccomandazioni, che poi è quello su cui è nato l'equivoco, dice. Sgarbi trova che sia stato uno scontro divertente, visto che sono stati in questa ultima settimana l'unico argomento che lui definisce ancora una volta divertente e che non ha nulla a che fare con la situazione al momento in Italia. Argomento nato sul niente, afferma Vittorio Sgarbi e parla che Barbara, visto che non c'era pubblico, era turbata da questa situazione di malinconia, equivocando tutto. Abbiamo avuto questo scontro sul niente. Tu mi hai dato del cafone, mi hai cacciato via ed ero tuo ospite. Un ospite non si può cacciare, forse sono io che aspetto delle rose. Questo è quanto afferma Sgarbi. Barbara lo lascia parlare e poi dice di comprendere la sua descrizione della parola raccomandazioni. Ma lei è stata ferita perché lei ha sempre combattuto questa parola lottando per la meritocrazia. Ecco perché le ha reagito, precisando che Sgarbi è stato pesante verbalmente e questo l'ha trovato scomodo e brutto. Accetto le rose, non ho le tue scuse, ma va bene così. E così si conclude la pace tra Barbara e Sgarbi. Non mi ha convinto tanto quello che si sono detti. Credo che sia una questione di convenienza da entrambe le parti. Voi come la pensate? Commentate pure. Io adesso vi saluto e vi aspetto al prossimo video. Bye bye!